Diventare re dopo il periodo della rivoluzione e quello napoleonico non è stato certo facile per Carlo X. Incoronato sovrano il 24 settembre 1824, non tiene conto delle nuove idee di nazionalismo, liberalismo e democrazia e, nella paura di perdere il potere, il 25 luglio 1830 emana le cosiddette ordinanze di Saint-Claude, che creano la sollevazione popolare e lo costringono ad abdicare a favore di suo figlio Luigi Antonio, duca d'Angoulême, che diventa Luigi XIX. Dal momento però che anche Luigi XIX rinuncia al trono, il nuovo re di Francia è il nipote Enrico, conte di Chambord, di 10 anni, che assume il nome di Enrico V. Carlo X, per cercare di placare la rivolta voluta dagli orleanisti, in uno sforzo di conciliazione, nomina Luigi Filippo d'Orléans luogotenente generale del regno. Non è quello che gli orleanisti vogliono e, con uno stratagemma, proclamano re dei francesi Luigi Filippo d'Orléans. Carlo X rifiuta la prova di forza perché non vuole che, per ordine del re di Francia, ci sia spargimento di sangue francese, e parte in esilio con tutta la famiglia e la corte per la Scozia, ospite al castello di Holyrood ad Edimburgo. Il clima freddo e umido della Scozia non si addice all'anziano sovrano, che, alla fine dell'estate del 1832, accetta l'invito dell'imperatore d'Austria Francesco I e si trasferisce a Praga, nel Castello Reale. Nel 1836 in Europa scoppia il colera e il nuovo imperatore d'Austria Ferdinando I consiglia ai reali di Francia il loro trasferimento a Gorizia. Carlo X, Luigi XIX, Enrico V e il seguito lasciano Praga e, dopo un viaggio durato qualche mese, il 21 ottobre 1836 alle 3 del pomeriggio giungono a Gorizia. Carlo X è ospite nel palazzo del conte Michele Coronini Kronberg. Luigi XIX, Carlo V e il seguito sono ospitati a Palazzo Strassoldo, nell'attuale piazza Sant'Antonio, in quello che oggi è il Grand Hotel Entourage. Carlo X, nelle sue passeggiate a Gorizia, rimane affascinato dalla vista del convento francescano che, dall'alto del colle della Castagnavizza, sembra proteggere in un abbraccio la sottostante città. Manifesta al suo seguito l'intenzione di visitare il convento, ma qualche giorno dopo accusa un leggero malessere. I medici diagnosticano un attacco di colera. Il malessere si trasforma in poche ore in grave malattia e il re, ormai rassegnato al suo destino, chiede di essere sepolto nel convento della Castagnavizza. All'alba del 6 di novembre Carlo X cessa di vivere. La malattia è durata solo 48 ore. L'11 novembre la cattedrale è colma di illustri personaggi arrivati a Gorizia da tutta Europa.
per presenziare al rito funebre. La messa di Requiem è accompagnata da una grande orchestra. Al termine della funzione religiosa, il corteo funebre attraversa la città tra due ali di soldati schierati e una gran folla e, passando da via Cappella, giunge al sagrato della Castagnavizza. Il feretro viene calato nella cripta dei conti Turn della Torre, in attesa che, nei giorni successivi, venga costruita la dimora regale. La piccola città di Gorizia, in questi giorni, è al centro dell'attenzione di tutti i sovrani d'Europa. Al termine del rito funebre, il figlio del defunto monarca Luigi Antonio, duca d'Angoulême e conte di Marnay, in attesa che il nipote Enrico, conte di Chambord, raggiunga la maggiore età, assume il titolo reale con il nome di Luigi XIX. I nuovi sovrani, Luigi XIX e la moglie Maria Teresa d'Angoulême, adorano il nipote Enrico, che riceve la migliore educazione nella religione, nelle lettere, nelle scienze, nell'equitazione, nel tiro e nella scherma. Luigi XIX passa buona parte della giornata nella lettura di libri e giornali che arrivano direttamente dalla Francia. Riceve gli ospiti che vengono a fargli visita sia dalla Francia che dal resto dell'Europa. A Gorizia si trova bene e questa sua soddisfazione la manifesta in alcune occasioni nelle quali si dice contento di vivere l'esilio in questa città che da subito ha amato, non solo per il clima, ma soprattutto per la cordialità e l'affetto che la gente gli dimostra. Ogni mattina la regina Maria Teresa d'Angoulême, figlia di Luigi XVI e di Maria Antonietta, nonché nipote di Maria Teresa d'Austria, si reca a piedi e con qualsiasi tempo nella vicina cattedrale per assistere alla messa delle 6. Il re, invece, quasi quotidianamente sale alla Castagnavizza, dove è sepolto il padre, per assistere alla messa delle 9. Al giovedì e alla domenica, dalle 6 alle 8 di sera, i sovrani ricevono a Palazzo Strassoldo gli aristocratici del posto, parlando degli avvenimenti del momento, ma anche semplicemente per distrarsi in una partita a carte. Così come già era successo a Carlo X, la corte di Vienna non nasconde la grande simpatia per Luigi XIX e per l'esiliato conte di Chambord. Simpatia che si manifesta soprattutto in occasione delle frequenti visite dei sovrani francesi alla corte di Vienna. Enrico vuole completare i suoi studi militari sulle teorie navali e, per questo, si reca a Venezia e segue un corso di amministrazione e teorie navali all'Arsenale. Nel febbraio del 1841 concretizza i suoi studi, salpando, per un viaggio di 3 settimane,
su una goletta messagli a disposizione dal governo di Vienna. In questi anni viaggia molto sia in Italia che nel resto dell'Europa e ovunque vada gli vengono tributate le attenzioni riservate a un sovrano. È in Inghilterra, a Londra, quando riceve un dispaccio che gli comunica che lo zio, il duca d'Angoulême Luigi XIX, è molto malato. In gran fretta, quindi, lascia Londra e fa ritorno a Gorizia. L'agonia di Luigi XIX dura sino al mattino del 3 giugno 1844. La morte è preceduta da 2 giorni di sofferenza nei quali non perde mai conoscenza e rimane lucido fino all'ultimo momento. Il funerale è celebrato l'8 giugno. Al termine del rito religioso, il carro funebre, tirato da 6 cavalli, tra un cordone di militari che contiene la folla, sale per la seconda volta alla Castagnavizza. La bara viene calata nella cripta ed è posta alla sinistra del sarcofago di Carlo X. A rendere omaggio al defunto sono giunti da ogni parte d'Europa nobili e aristocratici. In quei giorni, ancora una volta, Gorizia è al centro dell'attenzione di tutta l'Europa. Enrico, dopo la morte dello zio, esprime la volontà di portare, finché vivrà in esilio, il titolo di conte di Chambord e firma un atto che invia alle corti d'Europa, in cui tra l'altro afferma: diventato alla morte del conte di Marnay Luigi XIX, capo della casa di Borbone, ritengo mio dovere protestare contro il cambiamento che è stato introdotto nell'ordine legittimo di successione alla corona e di dichiarare che non rinuncerò mai ai diritti e ai doveri che, secondo le leggi francesi, mi spettano per nascita. La volontà con la quale Enrico, già nel suo primo atto pubblico, riafferma i suoi diritti sulla corona di Francia, dà forza e speranza ai legittimisti di vederlo presto sul trono, che fu già di suo nonno Carlo X e dello zio Luigi XIX. Nel 1846 sposa Maria Teresa di Modena, figlia di Francesco IV di Modena. La loro unione, seppur molto felice, non è allietata dalla nascita di figli. Intanto in Francia l'anno 1848 si apre con una sollevazione popolare che costringe il re Luigi Filippo a lasciare il trono e a rifugiarsi in esilio in Inghilterra, dove muore 2 anni dopo. Dopo la partenza per l'esilio del re, viene proclamata la Seconda Repubblica. Luigi Napoleone viene eletto presidente. Intanto i legittimisti e i loro simpatizzanti, con l'appoggio delle congregazioni religiose, preparano il rientro in Francia di Enrico V.
Il 19 ottobre 1851, a Frosdorf, vicino a Vienna, muore la duchessa d'Angoulême, Maria Teresa, moglie di Luigi XIX. Nel suo testamento manifesta riconoscenza alla Casa Imperiale d'Austria per l'amicizia che le è stata offerta e ringrazia i sudditi austriaci, in particolare gli abitanti di Gorizia, per l'affetto dimostratole nei 9 anni di esilio in questa città, esprimendo la volontà di essere sepolta nella cripta della Castagnavizza tra suo marito e Carlo X. Nel 1852, con un colpo di Stato, Napoleone costituisce il secondo impero francese, proclamandosi imperatore con il nome di Napoleone III. Per il momento, quindi, le aspettative di Enrico di rientrare in Francia vengono accantonate. Enrico con la moglie soggiorna ormai quasi stabilmente a Venezia, dove ha acquistato Palazzo Cavalli sul Canal Grande, ma spesso è a Gorizia per far visita alla Castagnavizza. In queste occasioni prende alloggio all'albergo Tre Corone, oppure è ospite dei conti Lantieri. Un altro dolore colpisce Enrico quando, il 1 febbraio del 1864, a soli 44 anni, muore a Venezia sua sorella Luisa Maria Teresa, duchessa di Parma. Anche lei viene sepolta nella cripta reale della Castagnavizza. Sono anni questi in cui Enrico viaggia molto in Europa e in incognito anche in Francia. Il 2 luglio 1871 passa alcuni giorni nel castello di Chambord e il 9 novembre 1873, per una dozzina di giorni, alloggia a Versailles. Nel 1870 la Francia è impegnata in una disastrosa guerra contro la Prussia. Napoleone III è fatto prigioniero e condotto in Inghilterra, dove muore nel 1873. Con la caduta di Napoleone III, la diplomazia monarchica intensifica gli sforzi per portare Enrico sul trono di Francia. Il Parlamento francese è ora intenzionato a ripristinare la monarchia e, alla fine, l'Assemblea si accorda sulla nomina di Enrico a nuovo re di Francia. Egli chiede, come condizione alla sua nomina, di ripristinare la bandiera bianca monarchica dei Borbone al posto della bandiera tricolore. La Francia, però, non può rinunciare alla bandiera simbolo della rivoluzione francese del 1789 e quindi Enrico rinuncia al trono e rientra a Venezia. Il Parlamento adesso decide di mantenere la Repubblica e nomina un nuovo presidente. Nel frattempo, lo stato di salute della moglie Maria Teresa, che soffre di disturbi cardiaci, va peggiorando e i medici consigliano a Enrico di evitare i rigidi inverni e di prendere alloggio definitivo a Gorizia, dove il clima è più mite. Così, alla fine del 1875, il conte di Chambord affitta la villa del Cavalier von Beckmann, oggi sede dell'Università di Trieste,
ed ex sede del seminario di Gorizia. Le giornate a Gorizia sono spesso arricchite da battute di caccia che Enrico ama particolarmente e che lo vede ospite nelle tenute di tutta la regione. Dalla Francia poi riceve libri e giornali che lo tengono costantemente informato sugli avvenimenti francesi. Enrico viaggia sempre molto e da Gorizia si reca spesso a Lanzenkirchen, dove dà sfogo alla sua vera passione, la caccia. E qui si ammala e muore il 24 agosto 1883. La salma viene portata a Gorizia, dove è sepolta con solenni funerali alla Castagnavizza, accanto a quella di Carlo X, e dove 3 anni più tardi è tumulata anche la consorte Maria Teresa d'Asburgo-Este, principessa di Modena. Agli inizi della Prima Guerra Mondiale, l'imperatrice d'Austria Zita Maria, moglie dell'imperatore Carlo I, fa traslare le 6 bare dei reali di Francia dalla Castagnavizza alla cripta del convento dei Cappuccini a Vienna, dove sono sepolti i sovrani austriaci, per salvaguardarle dagli eventi bellici. Le salme dei reali di Francia vengono riportate alla Castagnavizza solo il 1° ottobre del 1932 e da allora gli ultimi re di Francia e i loro familiari riposano nella cripta reale posta sotto l'altare della chiesa della Castagnavizza.